Come disegnare dei fili d'erba su Procreate? Vediamoli insieme. Vai tra i brush nella sezione sketching e seleziona la Procreate Pencil. A questo punto ingrandisci il disegno e seleziona il colore più vicino. E con il brush definisci qualche sottile filo di erba. Non devono essere dritti, puoi disegnarli anche un po' storti. L'illustrazione non è ancora finita, però questo è per ora il risultato. Lascia un commento e fammi sapere che cosa ne pensi.